Credo che sbagli chi dice che gli uccelli sono liberi perché possono volare. Se non avessero un posto su cui atterrare, se non ci fosse un ramo su cui posarsi per riposare, essi manierrebbero le loro ali. Essere liberi, forse, essere davvero liberi, consiste nell'avere un luogo in cui tornare. Ecco perché la luna si è nascosta. È stata a causa della tua presenza, Ukoku. Non sei per nulla gentile, sai? Persino i green li hanno smesso di cantare. Certo, certo, ti chiedo scusa allora. Beh, allora la prossima volta ti porto un regalo o qualcosa di simile. Te ne vai di già. È quasi l'alba. Forse pensi che la luce del sole possa bruciarti? Qualcosa del genere. Qualcuno lo disse, vero? Ci paragona la luce della luna e l'oscurità della notte. Io ribattei, dicendogli che non sono così puntuale come la luna. Comio? Sì? Supponendo che tu fossi la luna e io la notte, chi dei due inghiottirebbe l'altro? Forse dovremmo scommettere, Ukoku. Va bene. Che cosa ci giochiamo? Che ne dici del prossimo sole che sorge? Non siamo ancora tramontati. Né tu, né io. Che? Che cosa ci giochiamo? È un po' diugio. È un po' diugio. Per il suo nome, lui? Chi? Che cosa ci voglia?